rosso la malinconia si veste di rosso ed ha il sapore freddo della neve il colore grigio della sapienza e lo sguardo della speranza mi volto indietro e in affanno grido un ultimo perché tra mille scuse e desideri inespressi voleri rimandati e molte illusioni la colpa si tinge di me ed impaurito ho timore di me stesso la malinconia affoga i ricordi nella felicità esiliata nella pausa tra due rime vaneggio per una chioma e scrivo di me come un povero diavolo di una cerba bellezza aspra per l'occhio e per il volere troppo bella per essere colta l'errore da ripetere la promessa ad un millimetro da un bacio sai come la perfezione mai espressa perché troppo pigra per essere perfetta l'orgasmo di una vergine acre e pungente gradevole ma crudele incosciente e sprovveduto e bella come l'ultima adunata per la vittoria